Quattro Pesanti come un colpo A Cesare quel che di Cesare A Dio quel che di Dio Ma uno come me Dove potrà ficarsi Dove mi si è apprestata una pana Se fossi piccolo come il grande oceano Mi leverei sulle ponta dei piedi delle onde Con l'alta marea carezzando la luna Dove trovare un'amata uguale a me Angusto sarebbe il cielo Per contenerla Oh se io fossi povero Come un miliardario C'è cos'è il denaro per l'anima Un ladro insaziabile S'annidare in esso All'orda sfrenata Di tutti i miei desideri Non basta l'oro Di tutte le californie Se io fossi balbuziente Come Dante O Petrarca Accendere l'anima Per una sola Ordinarle con i versi Distruggersi In genere E le parole Il mio amore Sarebbero un arco di trionfo Pomposamente Senza lasciar traccia Vi passerebbero sotto Le amanti di tutti i secoli Così Così Silenzioso Funile Tuono Gemerei stringendo Con un brivido Il decrepito eromo Della terra Se ullerò a squarciagola Con la mia voce immensa Le comete Torceranno le braccia Giammeggianti Giattandosi a capofitto Dalla malinconia Con i raggi degli occhi Rosicchierei le notti Se io fossi Appannato Come il sole C'è bisogno io Da beverare con il mio splendore Il grembo dimagrato Della terra Passerò Trascinando il mio enorme Amore In quale notte Delirante Malaticcia Da quale Golia Fu concepito Così grande E così Inutile